Sì, sono in ritardo. Sì, sono in ritardo. Una sigaretta? Grazie. Fiamifra. Sì, sono in ritardo. Sì, sono in ritardo. Sì, sono in ritardo. Andonata! Andonata. Pronti voi. Attenti! Il cappello, Don Pietro Rosso. Grazie. Venga, coraggio. Non è difficile morire bene, è difficile vivere bene. Pater nostro, Chiesi in Cielo, santificetur a nome in Tuo, adevegnet regnontum, fiat e volontas Tuas, secut in Cielo e in Teo. Dio, Cane nostro quotidiano, tra novi sogie, e devite noce, devite noce, e te noce induca, di intendazione, se delivera la nostra mamma. Ave Maria, grazia plena, Dominus Ego, benedicta tu, muliebus, benedictis pitis vencis, tra di Iesus. Santa Maria, Patria Dei, Lucre Monsa. Santa Maria, Madre Dei, Lucre Monsa. Santa Maria, Madre Dei, Lucre Monsa. Gloria, Patria. 맞se Scudere Bop tientum. Dio, perdona, l'oro. Dio, perdona, l'oro. Dio, perdona, l'oro.